Solo in Dio riposa l'anima mia, da Lui la mia speranza, Lui solo è mia rughe e mia salvezza, mia roccia di difesa, non potrò vacillare. Confida sempre in Lui, oh popolo, davanti a Lui e fondi il tuo cuore, nostro rifugio è Dio. Una parola ha detto Dio, due ne ho udite, il potere appartiene a Dio, tua Signore è la grazia, secondo le sue opere, tu ripaghi ogni uomo, si compia la beata speranza. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Ripetiamo insieme, fa risplendere su di noi il tuo volto, oh Dio. Dio abbia pietà di noi e ci benedica, su di noi faccia splendere il suo volto, perché si conosca sulla terra la tua via. Fa risplendere su di noi il tuo volto, oh Dio. Fra tutte le genti la tua salvezza, ti lodino i popoli Dio, ti lodino i popoli tutti, esultino le genti e si rallegrino, perché giudichi i popoli con giustizia. Fa splendere il tuo volto su di noi, oh Dio. Ti lodino i popoli Dio, ti lodino i popoli tutti. La terra ha dato il suo frutto, ci benedica Dio, il nostro Dio, ci benedica Dio e lo temano tutti i confini della terra. Grazie. Grazie.